La stagione dell'Hockey Roller Bassano è iniziata da un paio di settimane, stagione che vede numeri importanti, 132 tesserati, oltre 70 dirigenti e soprattutto 110 piccoli atleti. Allora Presidente, che soddisfazione c'è a essere alla guida di una società sportiva così improntata sui giovani e sul futuro? Allora, la soddisfazione è dovuta al nostro lavoro, al lavoro che abbiamo attuato in questi 4 anni per far rinascere il roller. La soddisfazione è data dal fatto che quando io vado a vedere i bambini nostri che si allenano, i bambini di 4-5 anni in pista, abbiamo addirittura 30 bambini piccoli dall'avviamento, quindi vuol dire bambini che hanno 4, 5, 6 anni e li vedi in pista girare con le magliette rosse, questo ti dà un'enorme soddisfazione. Però la soddisfazione non è data solo dal numero di bambini o di atleti, è data dal fatto che siamo riusciti a creare in questi 4 anni una struttura, un'organizzazione, un numero tale di dirigenti, di membri del direttivo, di genitori che ci danno una mano, che ci dà veramente soddisfazioni proiettate nel futuro. Cioè adesso possiamo dire che il roller è una macchina organizzativa che funziona. Hockey Roller che è impegnato non solo in pista ma è anche particolarmente attivo nel sociale, sono tante le iniziative che vedono coinvolte le scuole del comprensorio, l'amministrazione comunale. Allora Presidente, ci parli di questo impegno dell'Hockey Roller anche al di fuori della pista. Io sono convinto che un'associazione, una società sportiva, un qualsiasi ente che voglia funzionare deve mettersi in contatto, in collegamento con gli organi che sono intorno, consigli di quartiere, comune, scuole eccetera, e questo abbiamo cercato di fare in tutti i modi. Abbiamo organizzato manifestazioni importanti, pesanti anche per noi come organizzazione, ma che hanno funzionato, come Hockey in Piazza nel 2017 e Hockey in Piazza nel 2018. Ricordo con soddisfazione e con gioia il concerto che siamo riusciti a organizzare con il gruppo I Giudici lunedì sera dell'anno scorso, che ha visto la piazza riempirsi di persone trascinate da questo, e alla base c'era l'Hockey Roller che organizzava. Poi il discorso con le scuole è importante perché noi tra gli allenatori nostri abbiamo tutti i professionisti, quindi tutte persone che lavorano nella scuola e che poi vengono ad aiutarci in pista, e queste persone fanno un'azione importante anche nelle scuole primarie soprattutto.